tuo corpo. Il tuo profumo mi velava gli occhi. Io non vedevo il tuo corpo. Un dolce e acuto profumo. Là nel grande specchio ignudo. Nel grande specchio ignudo. Velato da fumi di viola. In alto baciato di una stella di luce. Era il bello e dolce dono di un dio. E le timide mammelle erano gonfie di luce. E le stelle erano assenti. E non un dio era nella sera d'amore di viola. Ma tu, leggera, tu su mille ginocchia sedevi, cariatide notturna di un incantevole cielo. Il tuo corpo, un aereo dono sulle mie ginocchia, e le stelle assenti, e non un dio nella sera d'amore di viola, ma tu nella sera d'amore di viola, ma tu chinati gli occhi di viola, tu ad un ignoto cielo notturno che avevi rapito una melodia di carezze. Ricordo, cara, lievi come l'ali di una colomba, tu le tue membra posasti sulle mie nobili membra. Alitarono felici, respirarono la loro bellezza, alitarono a una più chiara luce le mie membra nella tua docile nuvola dai divini riflessi. Oh, non accenderle, non accenderle, non accenderle. Tutto è vano, vano è il sogno. Tutto è vano, tutto è sogno. Amore, primavera del sogno, sei sola. Sei sola che appari nel velo dei fumi di viola. Come una nuvola bianca, come una nuvola bianca presso al mio cuore. Oh, resta, oh, resta, oh, resta. Non attristarti, oh sole. Aprimmo la finestra al cielo notturno.
gli uomini come spettri vaganti. Vagavano come gli spettri. E la città, le vie, le chiese, le piazze, si componeva in un sogno cadenzato, come per una melodia invisibile, scaturita da quel vagare. Non era dunque il mondo abitato da dolci spettri, e nella notte non era il sogno. Rides tu nelle potenze sue, tutte trionfale. Quale ponte? Muti chiedemmo, quale ponte abbiamo noi gettato sull'infinito? Che tutto ci appare ombra di eternità. A quale sogno levammo la nostalgia della nostra bellezza? La luna sorgeva nella sua vecchia vestaglia, dietro la chiesa bizantina.